Sì, per quello che vale. Che ci fai qui? Ho sentito che facevi il giro dei locali. Sì, beh, se fosse per te ora penderei da una forca. Ero sicura che Billy ti avrebbe tirata fuori. Impara a lasciarti il passato alle spalle. Oh, grazie! Lo metterò in cima alla mia lista, subito dopo trovare un ingaggio e un appartamento con il gabinetto. Chiudi il becco e stami a sentire. Ma lo sai che sei un vero fenomeno? Vieni qui come... come un grillo parlante, tutta piena di consigli per una povera fessa come me. Beh, ti voglio dire una cosa, mia cara Velma Kelly. Ho cambiato vita adesso e uno degli aspetti positivi è che non comprende più te. Peccato, pensavo che potessimo aiutarci. Beh, pensavi male, a quanto pare. Ascoltami un momento, Rossi. Ho parlato con un certo impresario. Ha detto che una giazzista assassina non è niente oggigiorno, ma due. Potremmo fare un paio di centoni a settimana. Pensaci bene, Roxy. Le nostre facce di nuovo in prima pagina, i nostri nomi sul cartellone. Velma Kelly e Roxy Hart. Non dovrebbero essere in ordine alfabetico? Si può fare. Un paio di centoni. Forse possiamo chiederne mille. Li valiamo. Lascia stare. Non funzionerà mai. Perché no? Perché io ti odio. C'è solo un mestiere al mondo per cui questo non rappresenta un problema. Signore e signori, il Chicago Theater è fiero di annunciare una novità. È la prima volta al mondo che viene presentato un numero di questo genere. Non soltanto una bella signora, ma due. Avete letto di loro sui giornali. E ora, eccole qua, a Chicago, due ballorine assassine, sfumeggianti balandrine, Roxy Hart e Velma Kelly. E ora, eccole qua, eccole qua. E ora, eccole qua, eccole qua. Allunghiamo le feste, accorciamo le gonne e finiamo tutti all'inferno. Con una macchina veloce alimentiamo le fiamme. Allunghiamo le feste, accorciamo le fiamme. Allunghiamo le feste, accorciamo le feste, accorciamo le feste. Allunghiamo le feste, accorciamo le feste, accorciamo le feste, accorciamo le feste. Velma e roxy vorrebbero soltanto ringraziarvi. Grazie! Credeteci? Non ce l'avremmo mai fatta! Senza di voi! Grazie! Grazie! Grazie!